Chiedi a Dio di allontanare dalla tua vita la solitudine, che a volte è davvero terribile. Essere soli non è semplice, a volte la solitudine è come un macigno che schiaccia la nostra esistenza giorno per giorno. Ecco che la preghiera può essere un validissimo aiuto per affrontare le prove della vita e per vivere meglio la solitudine a cui prima o poi ciascuno di noi va incontro. Con questa meravigliosa supplica chiediamo la vicinanza di Dio nei momenti in cui ci sentiamo davvero troppo soli e senza il sostegno di alcuna persona attorno a noi. Egli ci ascolterà e farà in modo che questa solitudine diventi innanzitutto una forza e poi ci aiuterà ad allontanarla. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Signore, sono solo, non ho amici, non ho nessuno con cui aprirmi e condividere la vita. Sono solo anche quando sono immerso nella gente. È una sofferenza indicibile. Signore, non permettere che io affoghi risucchiato dal vortice della solitudine. Donami la forza di rompere il guscio per prima e di aprirmi agli altri. E dare fiducia gratuitamente. Aiutami ad incontrare le persone con le quali condividere le mie giornate e a cui dare tutto questo desiderio di amare che tu mi hai donato. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie. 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 Grazie.